Poi esco fuori, mi alzo dal letto, apro la finestra ed esco fuori sul balcone. Il cielo è nero nero e stanotte è pieno di stelle. Dal terzo piano sembra più vicino, sembra. Fa fresco qua fuori, fa fresco in camicia da notte. Niente sonno, no? Non riesco a dormire e domani a scuola non ci vado. Poco, ma sicuro. Non ho proprio voglia di sentirli. Basta. E tutto perché ha cominciato lui. Ha messo le mie foto su Facebook e gli altri mi sono andati dietro. E non solo i maschi, no? Non solo i maschi. Gli sono andati dietro tutti, anche le femmine, le mie amiche. Hanno cominciato a scrivere insulti su Facebook. A dire che ero proprio una così, come diceva lui. Una che va con tutti. E tutto per le foto. Me le aveva fatte quella volta che eravamo andati al lago ed eravamo stati così bene, eravamo stati io e lui soli e io lo amavo e anche lui mi amava e me lo diceva ogni momento. E poi, prima di fare il bagno, mi aveva convinta a togliermi il pezzo sopra del costume. Mi aveva fatto le foto, anche se mi vergognavo e non volevo. Giura che non le fai vedere a nessuno, gli avevo detto, giura. E lui rispose, sta tranquilla amore, sta tranquilla. Invece poi le ha messe sulla pagina di Facebook le foto e le hanno viste tutti. E poi ha scritto quelle cose. E adesso non riesco più a dormire. Fa freddo qua fuori. Di notte fa freddo sul balcone. Vengono i brividi. Domani a scuola non ci vado comunque. Non voglio andarci più a scuola. Che in classe quelli ti guardano e fanno le battute. E dicono, ecco la ragazza del lago. Ci vediamo al lago, amore. Che belle tette che hai. E i maschi ti chiedono pure quanto vuoi. Mia madre a tavola mi vede strana, mi vede, e mi chiede cos'hai Viola, ti vedo strana. Ma io non parlo, non dico niente, lei cosa può capire? E dopo che le ha messe le foto per strada l'ho incontrato Marco una volta e senza le parole gli ho chiesto perché mi hai fatto questo Marco, perché? E lui senza parole mi ha detto così ti impari. E adesso non ho più un amico e questa cosa qui va avanti già da un mese non ci dormo più la notte. È fredda l'aria del balcone stanotte e se la tocchi è fredda pure la ringhiera. Un attimo, la salti, cadi giù. E adesso sotto la schiena è buio, l'asfalto è caldo, odoroso, silenzioso. In alto vedo il palo, gli alberi, il tetto delle case. E sdraiata qua per terra adesso ho sonno. Ecco, adesso ho sonno, adesso sì. E sento il sonno che viene piano piano e già mi prende. E guardo il cielo nero nero e tutte quelle stelle.